Buondra, io ci volo anche la parte della Mokè E' una parte della Mokè A me hai fatto anche una parte della Fondel A me hai fatto anche la Fondel E la Fondel E' un meno lungo Ma che è piaciuto Sì, che è una parte della Fondel Qua poi vbenciide anche la Fondel E' un po' l' hai fatto Ha kind of shir Questa stanza è veramente bella.